10 5 4 3 2 Non fa partenza anticipata Vai 50 a vista Anticipa destra 5 70 Stacca destra 1 Occhio siamo un po' come fredda eh Stacca destra 1 Vedremo quello con la staccata Bravo Vai 70 20 Sinistra 2 Lunga attenzione Sfera destra 10 Alla casa sinistra 2 Casa sinistra 2 Guida più pulito In destra 1 10 Attenzione destra 2 Scende e buca Occhio chiude e buca Vai 10 Sinistra 3 Più 10 Ritarta sinistra 2 40 Anticipa fuoco Sinistra 3 Scende In destra 2 Destra 2 Pedre Sinistra 3 10 Destra 3 Destra 3 più 30 Destra 2 All'albero Destra 2 Guida tranquillo 10 Sinistra sinistra Destra 50 Alla casa Destra 3 Chiude poco Destra 3 Chiude poco Alla casa Vai Vai 70 A cartello In versione sinistra Vai Sinistra 5 Più Per ritarta Destra 3 70 70 Destra 3 70 All'albero Stacca in versione sinistra Vai 50 Sinistra 6 100 Sfrutta Sfrutta tutta la strada Destra 6 50 Stacca Cigan Destra Stacca 70 Lo dico io Stacca Bravo Bravo Vai 50 Ritarda In versione destra Bravo Bravo Vai Vai Sinistra 2 Più Bravissimo Tieni sinistra A fine muro In versione destra Bravo Angiolet Tranquillo In versione destra 20 Sfrutta si destra Per sinistra 2 Chiude poco 2 Chiude poco Vai 70 Tranquillo Destra 5 Tranquillo con lo sterzo Alla squercia Stacca destra 2 Meno chiude 2 Meno chiude Eccola Vai Per sinistra 4 Lunga lunga Chiude 3 Chiude 3 20 Anticipa Sinistra 3 Più 3 Più 40 Vai Ritarda destra 3 Lunga lunga Al palo chiude Al palo chiude Sale Per sinistra 2 Meno 2 Meno Vai Dosso Gini sinistra Destra 3 In sinistra 3 Più Lunga lunga E chiude 3 Lunga lunga Chiude Anticipa Desza 3 Più sale 20 Ritarda poco Destra 3 Più 30 Anticipa Sinistra 4 20 Dosso Gini centro Destra 4 Lunga Chiude 3 Al secondo lampione Vai 40 Chiude 3 Al secondo lampione Vai 40 Ritarda in fila Sinistra 3 Più 10 Ritarda in fila 2 Più 2 Più 20 Sfira destra Ritarda Sinistra 2 Lunga Chiude Vai 30 Vai tranquillo Angelo 10 Passo Sinistra 4 Per ritarda Impressione Destra Larga Sfrutta tutta la strada La saccata Vai 500 Apri lo sterzo 500 Vedi come si riprende subito Stacca forte Sciga In destra Sacca Vai 250 Vai Al palo Ritarda In versione Sinistra Vai 50 Anticipa Sinistra 3 Più Per sfira destra 10 Anticipa Sinistra 3 Più Per sfira destra 10 Destra 2 Destra 2 Per Sinistra 3 Più Lunga Lunga Vai Vai Sfira destra Vai Destra 2 Destra 2 20 Sinistra 3 Più Lunga Lunga Vai Sfira destra Per anticipa Destra 3 Anticipa Destra 3 Per anticipa Sinistra 3 A destra 3 Anticipa Sinistra 3 Vai Dendi Sfira destra 50 Destra 4 Lunga Chiude poco Sì alla fine Lunga Chiude poco Sì alla fine 20 Anticipa Sinistra 4 Destra 4 Lunga Destra 4 Lunga Per sfira Sinistra 30 Sul dosso, anticipa sinistra 4, meno lunga, due tempi, 4 meno lunga, due tempi, vai per destra 3, destra 3, per anticipa sinistra 4, 20, anticipa sinistra 4, 20, sul dosso anticipa, vai sul dosso di sinistra, destra 4, lunga lunga, vai, credici, sfida sinistra, 70, e stacca, ritardo e fila sinistra 3, stacca sinistra 3, vai 50, sinistra 4, troppi lo sterzo, sinistra 4, tieni sinistra, dopo, dosso, tieni sinistra, 60, anticipa destra 4, subito stacca sinistra 2, destra 4, attenzione, subito sinistra 2, bravo, vai, sfida destra 3, destra 3, sinistra 2, butta, butta qua, 20, anticipa destra 3, anticipa sinistra 3, occhio qua, sfida destra e sinistra, sinistra 4, occhio interno no, vai 30, sinistra 3, più, sinistra 3, ritardale in fila, vai 20, anticipa destra, Destra 4 sale, 20, sinistra 4 meno, lunga lunga tieni, 4 meno lunga lunga tieni, 60, destra 4 per sinistra 3, per ritarda in fila sinistra 1, vai, vai sfiora destra, vai 70 tutto sconnesso, al palo sinistra 3 chiude poco, 20, sinistra 3 per destra 2 sporca, destra 2 sporca, ritarda in versione sinistra. Vai destra 2, 20, sinistra 3 più, 70, ritarda, destra 3 meno, 3 meno in fondo, ritarda, vai 80 destri, vai allo specchio ritarda in fila, destra 3 più, 3 più questa, vai 50, 50, anticipa sinistra 5, 80 destri, alla figa ritarda sinistra 2, ritarda in fila sinistra 2, vai 40, anticipa destra 4, 50, Sinistra 3 meno meno, chiude poco, 3 meno meno, chiude poco, vai 80, ritarda in versione destra, ritarda in versione destra, eccola, vai 30, anticipa sinistra 3, per destra 2 meno meno, 2 meno meno, vai 40, sconnessi, tranquillo, sinistra 4, 70, tosto gini 100, destra 3 scende per sinistra 2, occhio, sinistra 2, occhio. Vai attenzione, occhio, con pressione, vai sinistra 3 più sale, per destra 4, destra 4 dopo, sinistra 5, lunga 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 lunga, vai dosso, tieni sinistra, all'albero stacca, ritarda in versione destra, in versione destra. Vai, anticipa destra 5, 70 sinistri, ma la Madonnina anticipa sinistra 4, vai 30, destra 3, molto sconnessa, all'alentiera, anticipa destra 3, per sfida sinistra, destra 5 scende, 20, ritarda in fila destra, 2, destra 2, 30, sinistra 3, 10, in versione sinistra, ritarda in versione sinistra. Vai tranquillo, destra 3, 70, tosto gini 100, 30, ritarda destra 2 scende, destra 2 scende, vai piano. Vai, sinistra 3 più, vai, 70, ritarda destra 2, destra 2 in sinistra 2, va attenzione, qua è vicido. Sinistra 2, sfida destra, 20, ritarda in fila, destra 3, no, 3, no, vai, 70, anticipa sinistra 3 più, sconnessa, 20, anticipa sinistra 4, 30, sinistra 3 più, 70, 3 più, vai 70, vai 3, ritarda destra 4, 70, vai 4, destra 5, più lunga e fine. Stop, manneggio a te che mannaggia, bravo. Stop, manneggio a te che mannaggia, bravo.